Carli, Carli Paoli qui vicino a me, perché adesso ascolteremo davvero un canto per la misericordia e un canto che è stato creato anche appositamente per questo evento musicale. Ciao Carli, bellissima, davvero. Allora, Carli, misericordia è il tempo della misericordia. Questo brano che fra pochissimo ascolteremo, che cosa ha significato? Significa per te, Carli. Il compositore e l'ericista di queste canzoni hanno scelto il titolo proprio del libro, dal Papa. E questo era il primo titolo quando apre il libro. Abbiamo pensato che questa sarà la giusta canzone per questa sera. Il messaggio, come ti ho detto prima, di misericordia è molto importante. E noi abbiamo pensato che la migliore moda di convidirelo è con la musica, che è il linguaggio senza barriere. Grazie, Carli. Grazie davvero. Allora, il libro, il nome di Dio è Misericordia. La musica è di Romano Musumarra. Le parole sono di Glenn Black. A Time for Mercy. Noi ti ringraziamo di essere stata qui con noi questa sera. Ringraziamo davvero da parte di tutto il pubblico qui presente, anche dal pubblico di Rai Uno e da tutti loro che ti stanno guardando da lì in fondo. Ciao Roma! Allora, a Time for Mercy dirige il maestro Marcianò. Grazie a tutta l'orchestra. Grazie a tutto questo splendido coro. Il tempo della misericordia. Carli Paoli. Grazie. Grazie a tutti. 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 A time and the place A time for mercy A time for love Hear the cry of the Lord above Now's a time to mourn the day A time for mercy A time for love Empty hands can touch so many hearts If we believe maybe This world could be a world Where all it needs Is just another chance All that we need now is faith Now is the time and the place A time for mercy A time for love Hear the cry of the Lord above Now's a time to mourn the day Hear the cry of the Lord above A time for mercy A time for mercy A time for love Hear the cry of the Lord above Now's a time to mourn the day Now's a time to mourn the day Now's a time to mourn the day A time to mourn the day No wishes in the stream Now is the time and the place A time for mercy A time for love To mourn the day To mourn the day To mourn the day And in my prayer And in my prayer God in mercy In my prayer The love of the day In my prayer In my prayer In my prayer A mercy, a time, for love, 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 Love Grazie davvero a te, questa bellissima serata volge al termine prima di lasciarvi il palco poi a Carli e anche agli altri artisti che si sono esibiti questa sera, che poi tutti insieme ci dedicheranno altri brani emozionanti. Voglio ringraziare l'orchestra, il coro, i direttori, tutti coloro che hanno reso possibile questo evento straordinario questa sera qui al Foro Romano per la prima volta. La musica è un concerto di questo genere entrato in un luogo così sacro, così bello, così storico.